vanno bene dopo venerdì. Faccio sempre fatica in discesa, anche oggi abbiamo faticato in discesa rispetto a loro, agli altri. Per me è sempre difficile allenare le discese andando la sera e quindi le pago. Comunque ancora 2 gare con poche possibilità per l'Adamello e qualche possibilità per la gara della Marmoleda che si corre in casa di Ivo, perché Val di Fassa, e possiamo dire comunque vicino anche a casa tua. Sì, vedrò di far bene la Marmolada sul gas, che posso anche andare su anche la sera a fare qualche giro, tanto adesso che viene buio tardi posso andare su a provare qualcosa. E l'Adamello, certo, ma anche il Rijkeger magari non farà tanti punti là se ci sono coppie più forti. Bene, quindi è discorso aperto. Forse potevamo ancora rosicchiare qualcosa, perché essendo la gara si giocava molto sui cambi, oggi essendoci neve fresca, quindi i distacchi erano pochi, veramente si poteva passare tranquillamente sul podio con poco e niente, però un paio di coppie abbiamo visto, una andava molto forte in discesa, non era la sua portata, l'altra così magari si poteva rischiare ancora qualcosa volendo. Allora, finalmente, dopo tanti secondi forti, arriva la terza vittoria della stagione. Sì, guarda, sono felice. È dall'anno scorso che volevamo fare una gara assieme e finalmente oggi l'abbiamo fatta. Poi qui io sono particolarmente affezionata a Campiglio, perché comunque è casa mia. Bellissimo. Sì. E ero un po' stanca dal sella ronda fatto dall'altra sera, però comunque Campiglio è sempre Campiglio, bisogna esserci. Sì, poi tu vivi dall'altra parte del Brenta, ma sempre il Brenta credo sia nel tuo cuore. Sì, io infatti stavo quasi per rinunciare, però ho detto no, non posso. Tanta gente sul percorso, tanti amici e ci tenevo proprio a farla. Bene, Birgit, con questa vittoria tu dovresti andare in testa alla Coppa delle Dolomiti. Ci fai un pensierino? Non ho pensato, non lo sapevo. Devo vedere adesso come continuo con le gare, non lo so ancora. Adamello? Adamello non lo so ancora, non ho ancora trovato, perché non c'è una compagna libera ancora, penso. Elena, l'Adamello? Io l'Adamello lo faccio con la Katia Tomatis. E poi è ancora lunga perché abbiamo il campionato italiano a coppie e poi abbiamo ancora la prossima settimana la finale di Coppa del Mondo, c'è ancora una sprint che si può far bene. Italiano a coppie dove si disputa? Pisto 3, sì. Penso Scalino forse, sì. E poi gran finale Mesalama. E con chi? Facciamo squadra nazionale, facciamo io, Valmassoi e Katia Tomatis. Bene, tu il Mesalama? Con la Cecilia De Filippo e la Martina De Silvestro. Bene. Bravo, grazie. Grazie.